E siamo al ciclismo, quinta tappa del Giro d'Italia Under 23, oggi il percorso si snoda su tutto il Vicentino, dalla partenza in piazza degli Scacchi a Marostica fino a raggiungere dopo 132 km Rosà, città amica del Giro dei Giovani. Ieri come vediamo nelle immagini, nella quarta tappa tutta veronese da Bonferrato di Sorgabo, Olca in Lessinia, vittoria del britannico Tom Pitcock nella nuova Maglia Rosa.